Bang Bang, Noah Lang, ed è un ritorno al passato, non al futuro, perché scaldiamo la voce, ragazzi. Noah Lang è stata buttata lì dentro con grande forza e quindi facciamo le nostre analisi. Non è un nome nuovo, ne avevamo già parlato a gennaio. Cominciamo. Sì, oggi ho voluto mettere un po' lo scudetto, ce l'ho disegnato sopra perché altrimenti il verde con il rosso diventava la bandiera della Francia e non mi sembra il caso. Luca R, benvenuto sul canale, benvenuti a tutti i nuovi iscritti. Penso che ne mancano 3 o 4. Se si iscrivono tutti quelli che hanno cliccato su questo video immediatamente, sfondiamo, andiamo nell'altro migliaio. Quanti ne siamo? Sì, mancano proprio pochi ai 27. 27 mi ricorda Quagliarella. Quindi lasciate un like che aiuta la barca. 1200 like, penso che Noah Lang se li merita. E anche Nunez dobbiamo andare a parlare perché Gargano ha parlato. Allora, andiamo con calma perché su Nunez ho una sorpresa specialissima che magari voi non sapete. Se ci spostiamo, ho preparato un po' di cose, le comparazioni tra Noah Lang, Sancho e Ndoye, perché magari voglio capire se uno esclude l'altro oppure se si possono fare, perché i vari esperti dicono comunque il Napoli vuole fare 2 esterni e quindi chi poi tra gli altri, ma questi sono i 3 nomi che restano belli pesanti nei nostri racconti. Però partiamo dal nostro FBref che ci dà un pochino un quadro generale e c'è molto verde, ragazzi. Questo è forte, o almeno ha fatto una stagione molto importante l'anno scorso, perché queste sono sempre le statistiche dell'anno passato. E se andiamo a vedere, io ho cercato più o meno, avete capito più o meno come si guarda, come si leggono queste cose. Queste sono le standard. Poi questo per quanto riguarda il tiro, vedete, non tira i calci di punizione, per esempio, non ne ha tirate nessuno. Cioè, magari c'era lo specialista del PSV, non lo sappiamo, però tra gol, tiri, non penalty gol ci siamo. Anche a livello di passaggi vedete quanto verde, quindi è uno che l'assist ce l'ha nel sangue. Il tipo di passaggi più o meno tutti, gol, shot creation, dov'è che soffre un pochino nella difesa, nella fase difensiva. E avevo visto una curiosità, se andate a vedere i tackles o i tackles, questo qua è per esempio il più forte tra quelli che sono poi i centrocampisti offensivi leali, nei tackles è Vergara, è il nostro Vergara, che si è comportato molto bene, fa molti contrasti pur essendo uno offensivo. E questa è una curiosità. Possesso palla, ci siamo, è forte, mi piace assai, mi piaceva già. Il ragazzo c'ha i tatuaggi sul collo. C'era un video Norma Bang Nick Lang. Grazie. Che facemmo quando lui affrontò la Juventus, l'ho riesumato nel gruppo Telegram, dove si parlava di Mbappé, si parlava di Kvara che aveva fatto un gol e un assist. Insomma, era il periodo di Champions e Noah Lang era uno di quei profili individuati per sostituire Kvara, molto performanti anche nel momento in cui se ne parlò, e il PSV o non gli hai offerto abbastanza o comunque non te lo volevano cedere in corso d'opera, perché durante la stagione è difficile, o li paghi di più, non di meno, di più, altrimenti non se ne vanno. Ma il ragazzo stesso ha fatto sapere, ce lo ricordiamo, che lo disse chiaramente, disse: io ero anche pronto a partire, ero deciso, quindi con il ragazzo non c'è problema. Ed è uguale alla situazione di Darwin Nunez, cioè il Napoli sta incassando il gradimento di tutti questi calciatori, poi bisogna arrivare al confronto con le squadre che detengono il cartellino, perché là loro fanno il prezzo, dici sì, il ragazzo vuole andare, va bene, trattiamo, però mi devi dare quello che mi devi dare. Allora, altri numeri spiccioli su Noah Lang, signori, forte anche a livello di numeri, totale di 313 partite, abbiamo 94 gol e 72 assist. In pratica ogni 1,8 partite questo ti dà un contributo al gol, quindi ottimo proprio.
prevalentemente lo vediamo giocare in fascia sinistra, è un destro naturale, quindi il solito destro che ti dribbla e poi può andare col tiro a giro sul secondo palo, stringere oppure fare un passaggio, e insomma li conosciamo questi tipi di ali offensive. È un giocatore che ha vinto, perché ha vinto col PSV Eindhoven 2 volte, campione d'Olanda, anche una volta con l'Ajax, però era forse troppo giovane all'epoca. Poi molto bene anche quando è stato al Bruges in Belgio, e anche qua chissà, sto leggendo, qualcuno diceva che Lukaku tra gli intermediari sta dando una mano anche sotto questo punto di vista, quindi il ragazzo c'è. A me mi piacciono le olandesi, diceva Peppino, pure a me. E ci possiamo aggiungere un'altra curiosità che riguarda l'agenzia, insomma, che ne gestisce le prestazioni, che è sempre interessante poi vedere se tu hai a che fare con alcuni procuratori, poi magari il procuratore anche di chi è che tu ci hai avuto a che fare, magari è andata bene la trattativa e puoi chiedere anche informazioni su Gyökeres. C'è subito Gyökeres, c'è anche Frankie de Jong, c'è tra quelli che insomma piacciono e conosciamo Zakaria, ecco Noah Lang, e c'è anche Zegrova. Quindi quando il Napoli parla con questa gente qua può parlare di Noah Lang, può parlare di Zegrova. Se ne sta parlando un po' di meno di Zegrova, probabilmente tra la conferma di Politano e il voler puntare ancora su Neres si sta pensando alla sinistra. Poi lo sappiamo che un Ondoye è anche duttile e te lo puoi giocare anche sull'altra fascia, però forse Zegrova scivola un pochino non è la priorità in questo momento, uno a sinistra Mancini, nonostante Rachmani stesse facendo il suo lavoro. E c'è anche Amrabat, con un Amrabat tattico, ma oramai un po' sparito dai radar. C'è Holm del Bologna, e insomma tra le perplessità dobbiamo considerare la storia e lo storico degli infortuni. Pesante l'annata 23-24, dove lui becca un infortunio, la salta quasi tutta onestamente, perché becca un infortunio hamstring, si tratta dei tendini insomma. Becca un infortunio l'8 ottobre, torna il 31 dicembre, ma forse torna troppo presto o comunque ha una ricaduta, perché il 27 gennaio ne prende un altro e lì se lo porterà avanti fino alla fine della stagione, 157 giorni più questi 85, insomma salta quasi tutta la stagione onestamente l'anno scorso, però molto meglio quest'anno dove ne salta appena 5 e quindi è protagonista. Questo ragazzo qua, oltre a essere un rapper anche lui, perché c'è una canzone Baby Waka che stavo studiando, è uno che va capito, va gestito, e probabilmente deve avere anche, ne parlavamo con Nick nel gruppo, deve avere anche un po' come Neres, ecco, potrebbe essere una coppia che si stimola a vicenda, avere la sana concorrenza, sapere che c'è qualcuno che ti può togliere il posto. Per esempio durante il suo infortunio fu proprio Lozano a prendere il posto suo sulla fascia sinistra e dare una mano al PSV, quindi secondo me fa bene il Napoli a prendere questi profili che non hanno fatto, sono tutti profili, se andate a vedere, che non hanno fatto tutta la stagione da titolarissimi, hanno fatto una 25 partite, non tutti i minuti, però se tu li metti insieme ai nostri, ecco là la gestione dei minuti può essere ideale. Ma non Pedro Sancho, ma che stai facendo? Jadon, ecco qua. Ovviamente voi quando vedete poi le hitmap dovete selezionare, quando vi volete divertire, la competizione giusta, e quindi per esempio andate nel campionato per vedere più o meno, troppo qua non te le fa selezionare tutte le partite della stagione, però anche qui Sancho non andate in Conference League ma andate in Premier League, e vedete che insomma Lang tira anche i calci d'angolo quest'anno, sia qua che qua, si fa tutta questa fascia, come sapete, lo tocca il pallone anche nella sua metà campo, però abbiamo visto non è fase difensiva, secondo me qua è possesso palla, e quando poi ti riversi dall'altra parte. Doie è quello là più duttile sicuramente, e questo è Sancho. Poi se andate a vedere anche come SofaScore rating, da prendere sempre con le pinzette, però Noah è quello che ha avuto un rendimento migliore,
rispetto alle sue 29 presenze che vedete qua, 30 ne ha fatte Ndoye e 31 Sancho, ma come minutaggio più Ndoye 2150, 1900 per Noah Lang, 1770 per Sancho, che ha giocato qualche partita di meno. Però come gol Noah Lang va in doppia cifra, doppia, 11 gol e 10 assist, mentre 8 gol e 4 assist per Ndoye, 3 gol, 4 assist per Sancho. Quindi quello più pronto, quello più che ha performato veramente l'anno scorso è Noah Lang tra questi qua. Però se pensiamo anche alla fase difensiva, la coppia potrebbe essere interessante, da coppia da comprare. La coppia in campo come caratteristiche, Lang-Neres secondo me ci siamo. Sancho è un po'... cercate di capirmi quando vi dico doppione di Neres, non dimentichiamo che abbiamo già quel tipo di calciatore driblomane che ha qualità. È chiaro che Sancho è di un livello altissimo, però forse quello là ce l'abbiamo già. Credo che Sancho e Lang possano essere che uno esclude l'altro, insomma, per caratteristiche. Ndoye ha delle caratteristiche diverse, più uniche, più completo forse per il gioco di Conte. Però qua dobbiamo capire se questa accelerata per Lang, si parla di 28, poi ci hanno parlato, stiamo per chiudere, poi arrivano quegli altri, dice no, abbiamo l'accordo col calciatore, non ancora con la squadra, e quindi non si sa se tutte queste voci servono anche per mettere fretta magari, o per far abbassare le pretese al Bologna per Ndoye, perché se ti chiedono 45 sono onestamente troppi, e allora tu fai Lang e un altro con gli stessi soldi, e quindi questa è la situazione. E se viene Lang io sono non contento, contentissimo, contentissimo. E visto che me lo chiedevano, ritorniamo un attimo alla questione delle liste, perché ce lo possiamo pigliare tutti questi qua? Sì, non ci dobbiamo preoccupare. Dobbiamo capire la conferma di Caprile anche, dobbiamo capire un portiere, perché su Milinkovic-Savic c'è stato un po' di raffreddamento generale, pare che il Monaco sia interessato, quindi un portiere se non vuoi rimanere con Contini e prendere un Ferrante ancora under, quindi un portiere. Poi abbiamo i soliti che conosciamo, serve una mezzala, perché di Musa non se ne sta parlando più e quindi lì bisognerà mettere una mezzala che va a sostituire Billing. De Bruyne io l'ho messo che sostituisce in questo momento Ngonghe, numericamente almeno. C'è Neres, Lang sostituisce Okafor e se arriva Nunez sostituisce Simeone in questo momento. Poi ci sono gli altri nomi che teniamo sempre presente, Beukema, ecco, anche parlando di liste, anche parlando di ingaggi e di prezzo di cartellino, Beukema secondo me è da considerare più se hai un Rachmani in bilico, perché avere Rachmani, Beukema, Marianucci, Buongiorno e Juan Jesus mica male, sarebbe un bel segnale. Però spenderne 30 per uno che probabilmente parte dietro Rachmani, lo puoi fare forse con Nunez, però farlo anche in difesa sarebbe veramente il non plus ultra delle novità. Teniamo presente sempre Lucca se non si fa Nunez, Chiesa sempre all'interno di questo valzer delle ali, Moussa, Ndoye, Sancho, Chalobah, l'eventuale nome che si è fatto per la difesa al posto di Beukema, Bonni forse l'Inter sta in vantaggio, e si parlava anche di Suzuki se non si fa Milinkovic-Savic. Questi sono i movimenti al momento, non vediamo parlare molto. Ovviamente teniamo presente sempre Juanlu Sanchez che non occupa lista per la difesa, per i terzini. Se ci spostiamo, questa è la situazione. Meret X, un X da mettere come vice Meret, Contini, Di Lorenzo, Mazzocchi più Sanchez, Rachmani, Marianucci, vediamo se più un Beukema o qualcun altro, Buongiorno X o Juan Jesus, Olivera, Spinazzola. Dobbiamo vedere se si ritornerà a parlare di terzini, perché non se ne sta parlando molto. Anghissà X, se resta Anghissà serve comunque un vice Anghissà. Lobotka, Gilmour, McTominay X, perché servirà un altro, non ti puoi affidare a Asa onestamente. Politano, Neres in questo momento, De Bruyne, Raspadori, Lukaku, Simeone. Questa è la situazione attuale. Poi è vero che Gargano ha detto lasciate il like per Gargano,
Gargano ha detto a radio Kiss Kiss che ha parlato con Nunez, ha detto è tutto fatto, sto solo aspettando che si conclude, che chiudono. Ho capito, cioè questo, eravamo già in questa fase dove Nunez ha l'accordo totale, l'avevano detto tutti gli esperti, tra Moret, Pedulà, Romano, a seguire Schira, Di Marci, tutti quanti. Sappiamo che però si devono, l'accordo finito si fa tra Napoli e Liverpool, è là che si deve vedere, quindi non è Gargano che ce lo sta portando, ma ve lo sto portando io. Guardate, e vi lascio Angela Torre nello screenshot perché è una cosa straordinaria. Io ieri gli ho fatti gli auguri e oggi siete ancora in tempo per fargli gli auguri. Credo che abbia i commenti bloccati, quindi se volete fargli gli auguri dovete taggarlo in una storia e divertitevi e fategli sentire l'affetto se ce ne fosse bisogno, perché lui è già pronto, è già contento di venire. Si è guardato la storia, chissà se si è visto pure il video, chissà se ha lasciato il like o sono semplicemente i suoi collaboratori che aprono il suo Instagram e non è lui. Però io credo che all'oggigiorno i giocatori se le guardano le cose, sono loro stessi curiosi di cosa si dice su di loro sui social, quindi guardano tutto. E quindi ve lo sto portando, mi prendo la paternità di questa cosa senza alcun problema e ci stiamo divertendo, dai, ci stiamo divertendo un mondo. Bang Bang, Noah Lang, The Party Crasher, questo è il mio soprannome, che richiama un video che è The Hard Way del 1991, che però in italiano venne titolato Insieme per forza, con Michael J. Fox e James Woods. Un filmetto insomma divertente, leggero, dove paradossalmente il personaggio di Michael J. Fox voleva interpretare un altro personaggio, il cinema nel cinema, lui è attore e il suo personaggio si deve chiamare Nick Lang, Bang Bang Nick Lang, mentre il cattivo, l'antagonista della storia, il nome dell'attore del cattivo, che poi era il Party Crasher, che era il suo nome da terrorista, il cattivo si chiamava Stefan Lang, se non sbaglio. Quindi è tutto, lasciate il like finale.